Gastone è una satira efferata al bell'attore fotogenico, affranto, compunto, pallido, di cipria di vizio, vuoto, senza orrore di se stesso, Gastone il dessert, il dancer, l'uomo rovinato dalla guerra, sempre ricercato, ricercato nel parlare, ricercato nel vestire, ricercato dalla questura, Gastone, son del cinema il patrone, Gastone, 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 ho le donne e una profusione, una faccia collezione, Gastone, Gastone. Applausi! Applausi! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.